Guida fino alla mattina la luna che mi accompagna fino a te In montagna e al mare in una laguna se ti trovo non è fortuna ma Solo l'inizio dell'estate le nostre litigate ce le paghiamo a rate Dai adesso serve un posto un po' meno caldo e una casa per noi soltanto E tu sai dov'è dimmi dove e quando dimmi dove e quando Da stasera non arrivo in ritardo Oggi andiamo a rate Un po' meno caldo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.